All'interno di Alla Catalla di oggi, martedì 2 febbraio, con tanti ospiti, tanti amici e anche con un ascoltatore e o ascoltatrice al telefono. Pronto? Buongiorno! Oh, Bari Fabio! Oh, Jonathan! Che piacere! Che piacere! Allora posso dirlo veramente, con un amico al telefono perché ormai insomma sei uno di noi. Ti puoi chiamare il fratello, va bene, fratello, ok. Ho sentito nella radio che c'è Andrea Locicero. C'è Andrea Locicero qui accanto a me. Andrea saluta il nostro amico Jonathan. Ciao Baruzzo, sei il medico. Mare, si ci ho un po' consumato. Mare, ci ho un po' fesso. Mare, quando sei bianna da mischia. Mare, ci sono coppa di cozzo con la uscia a pezzare. Mare, ci spacca magari l'ossa. Oh, Mare, io una volta mi arrivo quando all'Incamastici, come compagno. Mare, all'Incamastici stava viso una testa più forza che ogni caro orecchio. Mare, basta arriviamo da a Catania. Mare, lì vicino all'Arioporto, sai che c'ho campo, c'è oculi. Mare, Andrea Locicero lo sapi, io tu c'è stato il gioco. Mare, io tu vuoi giocare, si misce la maglietta. Mare, l'Incamastici pisa tutto il mare quando hai vissuto 48 kg. Mare, quando hai vissuto. Basta, ha cominciato a curire, poi ci ha munito. Mare, noi non ci passiamo la palla. Arrivato ad un certo punto, si misce avanti la porta. Sai che c'è la porta che vale Audi, Audi, no? Si misce dai, ci riceve i suoi compagni. Oh, Mare, crossa! Mare, crossa, cinese, indoreggici. Mare, la prima volta fici una fina caroci intero. La seconda, la terza volta, Mare, a un certo punto ci erano un ugnano tutto, si fici una mischia con l'Incamastici, Mare. C'è al posto della palla c'era l'Incamastici. Mare, l'Incamastici, adesso tempo si fici il cannizzato, ricoverato. Mare, come giudice uno che aveva con l'Incamastici, Mare, crossa! Mare, è troppo consumato. Poi, Mare, l'Incamastici, ma c'è sotto in campo. Mare, picchi, non c'è uno ha fatto l'anti-doping, perché era una partita, era così, amici, no? E c'era, c'ho popesso, Mare. Manca Dio. Praticamente stavo fumato tutta l'Arino e ho di una pizza. Mi chiedo quando ho di una pizza. Si fa fare in Mare la macchierita, pomodoro, mozzarella, olio, origano. Tutto l'origano, ci uleva, Mare, su moglie andò cattone da pizza. Mare, si spaccio e ci rivedo. Sai, ci sono quelli che chiedono doppia mozzarella, lui invece è doppio origano. E io, Mare, come c'è il secondo campo. Mi contavo, capirei, ma i morsi e i cinisti, Mare, vi regalano sui morsi. Su, pitavere, i giocatori d'orecchi, ma sui morsi, Mare. Sui nomi, tutti i picchi, uno, ti spezzano in due, Mare. Comunque, Mare, c'è una bubella, andiamo a Cicero. Quando comincia, Mare, la Sele Nazioni, Mare. Ma il Sele Nazioni comincia settimana prossimo, anzi, questa settimana, sabato prossimo, e l'Italia giocherà in casa, mi auguro che loro faranno una bella partita e porteranno a casa questa prima vittoria al Sele Nazioni. All'incamai, ti c'è! Ustacindennu! Se c'è l'ascolta delle radio! Viri che io non sei! Accomencio il Sele Nazioni! Mare, potete i cattivi! Oh, Mare, la pozzurisci così cà! Sì, veramente scapponati! Vai, vai, Mare, famiglia di giochi! Vai, vai, vai! E così cà! A Cata! A Moglia! E a Duma! Ciao, Mare! Ciao, ciao!